Ciao ragazzi, sono Stavec95 e eccoci qui, siamo Obeda, ma, viste che pelo, ma qui dovremmo essere nel presente che non è passato, vabbè, sì infatti quella trappolina lì funge, eh eh, si è preso a nulla, allora, abbiamo, volevi chiapparmi, eh, strunzino, e ma qua come si fa? Così, siamo diventati gli spettri del tempo, se non erro, magari si sbaglia anche il nome, tutto quello che dobbiamo fare è fare fuori il nostro alter ego, o meglio, come si dice? Eh, vaffanculo, vaffa, nel flashback che si è visto nell'episodio scorso, ci ha fatto vedere che lui, cioè noi, lo spettro, veniva chiappato dal Daka e noi dobbiamo fare in modo che avvenga all'incontrare, cioè che il principe normale venga chiappato dal Daka, però questa cadrà molto più avanti, ok, oh, una vozza, che era chiuso se vi ricordate? Salviamo un secondino, e poi si va avanti, beh, non tengo un Nell, ma, oh, save, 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 se il cui deve sovrascrivere, sì, ok, andiamo, ma che città di siedi, tipo la spina dorsale dietro, boh, vabbè, oh merda, chi è, chi va là, Kailina sei tu? Sbattimento di ali, sbattimento di ali, oh merda, o te, un grifone, sei stronzo, wow, adesso gli ho fatto male, io ti ammasso, io ti ammasso, spacco bottiglia, ammasso famiglia, ammasso famiglia, ti usciro, io rallento il tempo e ti faccio culo, oh merda, bella l'acquotata, io rallento il tempo e ti uccido, ho capito, mi hai capito, ho capito, ho capito, oh merda, non è difficilissimo come boss, sono io che sono mongolo, dai, giù, minchia, nooo, mi sono mangiato il coso, oh, sto recuperando vita mentre vola, lo sapete, ma anche spuduratamente la sto recuperando, oh, mi buca lo schermo, dai, chiappami, oh, liscio, dai, giù, vieni giù, tanto non ce la fai, io sono troppo forte per te, oh, bravo, hai capito, no, ho sbagliato, oh, emmo, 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 wow, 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 ciao, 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 modalità ninja, ci fanno una sega, hanno ninja, ma mi sta facendo un cazzo, capiamo tipo le sabbie infinite, eh, però è la vita che sta andando a puttane, vai giù, mori, mori, mori da ammazzato, E no, che palle Buono lì Che vuoi fare il cavallo? Bastale Dai su gattino, cuccia Dai su che stai morendo Sei il mostro più scandaloso del gioco Vabbè Che cazzo ti è successo? Che sta succedendo? Mi sei rincoglionito il boss Liscio Dai Giuliani What's up? Ti schivo di spalle Bello adesso l'unità comunque Ci sta benissimo Ricordati che fanno una ruta a me Liscio No, mi ha preso Vabbè Fa così Si è baccato Si è baccato Tappico Doveva essere tutto rosso Tipo Dai Giuliani Muori Sono uno scandalo Lo so ragazzi Sarebbe già dovuto morire da tempo Sto mostro Dai Giuliani Muori Fai una brutta fine Tanto Dai Muori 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 Dai ti manca un po' Deve Devi schiantare Olè E' morto Ah ok Grazie Che è successo? Grazie per avermi facilito quella via Cioè se era una cosa normale Cioè se era una cosa normale crollava Però vabbè Già se può andare So che in francese fa schifo Però Ho voluto italianizzarlo Già se sono fai O come caspita si dice Le già se sono fai Ok Qui ci siamo andati anche prima Sono nero Per andare a chiappare la Maschera Dello spettro O quella lassù Oddio Ok Onde siamo? Che va là? Che What the fuck? Oh merda Minchia mi piglia male ogni volta Quando mi fa sti scatti Oddio E dove si va? Ok ho scattato Sono stati tranquilli Era tutto previsto Comunque sto finendo la vita Come uno stronzo Mi serve una fonte O l'acqua per esempio Come Minchia Mi ha fatto la Oh Mi serve l'acqua Se no schianto È la volta buona Mi toglie la testina? No Ok E mo? E quella lì come Eh spiegamela Come si fa? Ah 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 Nessuna trappola Mi può fermare E quindi Siamo No No Siamo al coso Allora torre Quella Ecco Dicevo Siamo Lì Della torre Dell'acqua Come si chiama Quella lì insomma Infatti vi ricordo No No Ecco No Mi ricordo tutto Vi ricordate Di quel Di quel muro Che non si rompeva Eh Perché ci serviva Questa spada Che ci si ritornava Con lui Versione Mostro Ero rincoglionito Rincoglionito Perché io non gli ho detto Riscavalcare Ovviamente Fa tutto da su Boh Non ho capito Che è successo Vabbè Immagino che devo andare Di qua Non devo attivare niente Stiamo praticamente Rifacendo tutto Il giro Ma se tipo Mi date La gege per salvare Io muoio Sai Oh merda Minchia Ha ricevuto Una boccata lì Proprio Di quelle Che se le ricorderà Per tutta la vita Dai Morite Morite Oh ma siete Siete fatti Di roba dura Oh merda No Ecco Niente Quelle lì Mi confone Eh Makani Bastarde Le donnine Le odio Mamma mia Le odio Le odio Le odio Le odio Mi stanno facendo Donna Che cosa Stai combinando Morite Siete La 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 rottura Delle rotture No Per palle Ora Ora anche le trappole Mi trollano Cazzo Ma sarà perché So stressato Oggi Ma Fatale Che sto Combinando Vabbè Muori Anzi Mi levo di culo Fa prima Bravi Non venite Non venite a rompere Milani Ma qua Minchia Detto forte Ma là Le volete Siete proprio Masochisti Le volete Beccare In tutti i modi Ma Rimacani C'ho C'ho Una dei vantaggi Di essere Lo spettro Delle sagge Che c'è La saggia Infinita Oh Merda Sto sclerando C'ho Uno di quei Mal di testa Che Boh Mi capireste Io intanto Devo trovare Una fonte Per chi appare Un po' di vita No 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 Mamma mia Ti ho detto Di scavalcare Quando ti dico Di scavalcare Non scavare C'è Mamma mia Va a fan pure Scavalca? Oh Era difficile Maremma cane A volte Dubito Che Della tua Intelligenza No Ma che devo fare? Andare di là? No Andavani Sto facendo Viaggi Stranissimi Viaggi Dai Avvolgiti Lì Addio Viaggi stressanti No Ti ci metti pure Ecco Perché ora L'è andato Il tempo Di me Vesti Dai Muori Caspita Già Mi rinvengo Di mia Non so nemmeno Quello che sto Combinando Fate voi Che secca Che secca In ogni caso Ho fatto Ecco E' difficile Non ci sono più Dubbi C'è poco da commentare Ragazzi Sto Saranno tipo Tre episodi Che sto Mandando a quel paese Il principe Perché Mungolo Guarda Tutta questa Debolezza Mi sa Prende Da Venti Ancora Quello lì È vivo Io pensavo Di tirarlo Via Oh Basta L'ho fatto Da fare Con un colpo Sei stupido Oh Acqua Bevi A beverati Cammello Ok Quindi Devo tornare Nel presente Immagino Sì Andiamo prima Di là Sti Sti Percorsi Già Fatti Vabbè No Mi sa Che Anche Mi sono Sbagliato No Forse Sto Andando Bene boh perchè boh mi manca ancora un pezzetto ecco non mi stanno carando neanche perchè ah mai parlare e mo? aaaah ora vedo che arriva il Merterego Kaelina quindi sono andato bene come? perchè? aaaah la sua nave si sta avvicinando e come predetto dal corso del tempo mi spiace imperatrice hai fatto come ho detto l'equipaggio è riunito e la nave è pronta ora vai ho attivato i portali dell'isola viaggerai nel suo tempo lo attaccherai per mare e lo ucciderai uccidimi tutti qui è prima che lui arriva non mi piace questo tuo tono lo sai che il corso del tempo è immutabile che non puoi sottrarti al tuo destino e nonostante tutto mi affidi questa funesta missione se fallisci e lui sbarcherà sull'isola sarai tu a morire per mano mia buono ora vai cattivo strano Kaelina e io non siamo così diversi speriamo entrambe di cambiare il nostro destino peccato che uno di noi debba morire non per forza non per forza oh merda non so un poterno fa tipo che non creava le salve ma come si scende ora non dite che caspita devo fare vabbè ora torno indietro che devo che devo ecco ah che devo ritornare di laura no vabbè questa cosa qui mi manca ragazzi nooo si no si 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 che culo è stata una cazzata lo sapete no ragazzi perchè c'ho boh sto gioco qui ti confonde quindi non sai quello che devi fare mi è capitato più volte di fare i giri assurdi come passare rifare lo stesso giro infatti alcune volte ho tagliato se avete notato boh ora salvo interrompo il video e andrò a vedere una guida perchè vaffanculo sta proprio da infamide vabbè ma facciamolo chiudere vai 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 corri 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 va bene, salvo qui e vado a vedere una guida e vi faccio sapere ciao a tutti e alla prossima